E sforza è vero che è curato! La mia stessa cosa è più bella! Guarda adesso! E' il mio moffè! Questa è stata... Qualcuno sta andando a me, questa è fenomenale! C'è altre sei ore di autonomia! Altre sei ore di autonomia! C'è una cosa parola! Anche se fuma il barre e a noi non fai paura le caccio spazzatola le caccio spazzatola è altre sei ore di autonomia!